Perché non saremo solo noi a giudicarvi. C'è anche un mio amico, un collega e un altro rapper. Rondo da Sosa. Portato la bandiera italiana in Inghilterra. È il nuovo che avanza, è la nuova generazione che avanza. Penso che sia uno dei maggiori esponenti drill che noi abbiamo in Italia. Romero. Rondo. Grande brother. Sono morto due volte quando la mia terra ha tremato per uno sparo mancato. La storia è arrivata. Dico di nuovo, stai attento al tempo. Mio padre ancora in braccio, mia sorella, i miei parenti non sanno che cosa dire, no. Sanno solo chi siamo, che veniamo dal Brasile. Mi è piaciuta la tua performance. Sentirti dal vivo, ma mi è arrivato quello che volevi dire. E sei arrivato quando dici che sai dire casa, ma non sai cosa significa. Il ritmo non mi ha convinto tanto, ma tutto il resto. Ascolta ste parole che ti dico chi sono io. Ti spiego la mia vita, è una ferita, un altro addio. Tra chi mi punta il dito e chi si prende tutto quanto. Io resto ancora a galla tra un sospiro e un altro sbaglio. Amo la tua timidezza. Forse mancava un po' la storia. Tu hai anche una bella attitudine quando inizi a rappare, capito? Cresciuto da una madre che ha cresciuto 5 figli. Qui non c'è euro e non c'è mai mancato da mangiare. Vorrei ringraziarle e non saprei che cosa dirle. Hai un bel timbro vocale. Secondo me, se ci lavori molto su questa cosa, puoi sfruttarlo bene. Meglio dell'altra volta? Ancora non mi sei arrivato personalmente. Ho le vibes in zona, credimi. Una punk e una canna, credici. Ho una realtà tossica, guardami. Grazie. La melodia che ha preso. C'hai veramente delle belle skills vocali. Sì. Sembrava più una roba più pop. Ti vedo molto bene su quella wave lì. Non ti soddisfa davvero, Fai c'è anche altre molto vibes. più soldi col pop, però. 12 anni come a 30 non sapevo l'inglese. Aprivo il banco a Porta Portese. Senza aspirazioni, senza troppe pretese. Di tutte le stories che abbiamo sentito oggi, la tua era la più story. Mentre tu rappavi, io mi immaginavo quello che tu dicevi. Sei venuta qua, mi guardi in faccia, mi rappi, mi dai quell'emozione e la rap. Fossi la tua manager, non saprei dove cazzo venderti. Troppo old. Sei molto old school, no? A me mi piace questa roba. Il talento fa il 50%, ha rappresentato una salvezza. Se non ci fosse stata la musica ora, non so quale sarebbe stata la mia fine. Io devo fare questo e non ho altre vie. Riesci a farcela. Questo è quello che penso io.